Ti amo se tu. Ti amo però io. Ti amo finché. Ti amo quando sei. Ti amo per ora. Ti amo ma fino a un certo punto. Ti amo quando non ho altro da fare. Ti amo perché sei proprio come ti voglio io. Ti amo perché solo tu mi capisci. Ti amo finché mi conviene. Ti amo, ma con realismo non esistono le favole. Ti amo, ma io non compro a scatola chiusa. Ti amo, ma fidarsi è bene, non fidarsi è meglio. Ti amo, ma se poi ne trovo un'altra più bella. La ami quando non la confronti più con nessun'altra. La ami quando diventa la tua casa. Unica come quella della tua infanzia, unica come la donna che amandoti ti ha messo al mondo. La ami quando ami tutto di lei. La ami quando non riesci a trattenere più niente per te. La ami quando diventa il sorriso per cui vivi ogni giorno la tua vita. Ami quando puoi fidarti completamente di lei. La ami quando non hai bisogno di garanzie e di controlli. La ami quando desideri essere una persona migliore per te stesso, per lei, è indifferente. La ami quando desideri che lei stessa realizzi i suoi sogni più belli. La ami quando soffri con lei e quando gioisci con lei. La ami quando ti lasci amare da lei. La ami quando continui a credere in lei anche dopo che ti ha deluso. La ami quando ti lasci portare su strade che non avresti neanche immaginato e poi ti scopri più felice di prima. La ami quando lei viene prima anche delle tue giuste ragioni. La ami quando più nulla anteponi all'amore. La ami quando stai bene anche da solo, ma con lei è il paradiso. La ami quando la ami, punto. E basta. La ami quando la ami tutta, senza condizioni, senza riserve, senza confronti, per sempre. La ami quando la sposi. Signore, ti ringraziamo per averci dato l'amore. Ci hai pensato insieme prima del tempo. E fin da allora ci hai amato così, l'uno accanto all'altra. Il nostro amore è nato dal tuo, immenso e infinito. Che esso resti sempre espressione genuina del tuo, senza che il gusto intenso di sentirci vicini attenui il sapore della tua presenza fra noi e senza che il reciproco godimento delle cose belle che sono in noi ci allontani dal fascino della tua amicizia. Se per errore o per malinteso affetto un giorno ci allontanassimo da te, fa che il vuoto e lo squallore esasperanti della tua assenza ci scuotano profondamente e ci riportino alla ricerca immediata del tuo volto. Signore, che tutto di noi conosci, fa che apprendiamo noi pure l'arte di conoscerti profondamente. Donaci il coraggio di comunicarci integralmente le nostre aspirazioni, gli ideali, i limiti stessi del nostro agire. Che le piccole, inevitabili asprezze dell'indole, i fugaci malintesi, gli imprevisti e le indisposizioni non compromettano mai ciò che ci unisce, ma incontrino invece una cortese e generosa volontà di comprenderci. Dona, Signore, a ciascuno di noi gioiosa fantasia per creare ogni giorno
nuove espressioni di rispetto e di premurosa tenerezza, e fa che la vita coniugale che presto inizieremo continui quest'arte creatrice di affetto che sola ci riporterà all'incontro continuo con te, che sei l'amore, da cui il nostro sì è staccato come piccola scintilla. Iscriviti al canale e non dimenticare di attivare la campanella per non perdere i nuovi video.